Men evado, me ne vado, ti ho lasciato nel cassetto poesie che ballano, ho versato fiumi d'amore per una tua goccia, ma ho bevuto la tempesta che avevi nel cuore, ti ho dato le chiavi dell'universo, ma hai fatto aprire la porta a chi non sa cos'è il cielo, ho rubato le correnti invernali per non farti sfiorare dal freddo, ho rubato gli occhi ai pianeti per vedere dove eri andata e ti dipingevo sui vetri appannati per farti riapparire con un soffio, correvo senza meta verso un miraggio nel deserto dei miei pensieri, sei diventata la protagonista di un film e non ho mai saputo il finale, ma puoi tenerti il copione che avevo scritto, te lo regalo.